Sono arrivate fino al Trevigiano le scene in stile Gomorra con tutta la loro brutale violenza emerse dalle indagini sui 6 carabinieri della caserma Levante di Piacenza arrestati per droga, festini e pestaggi. Uno dei militari avrebbe approfittato del periodo del lockdown per cambiare l'auto, rivolgendosi a quanto risulta ad una concessionaria in comune di Fonte. Aveva scelto un Audi A4 usata ma in buone condizioni in vendita a 21.500 euro. Per ottenere un prezzo più basso, 10.000, non avrebbe risparmiato intimidazioni e violenze, come si evince dalle intercettazioni. Il carabiniere racconta di essere entrato armato in concessionaria provocando un forte spavento in uno dei due presenti. Se l'è fatta letteralmente addosso, si legge. L'altro, solo per aver risposto, sarebbe stato pestato a sangue da uno degli spacciatori che accompagnava il carabiniere, il quale si sarebbe poi vantato col complice di aver sfasciato tutto il computer dell'ufficio, ordinando poi di montare le targhe di prova sulla vettura e di farla arrivare a Piacenza. Su questo e gli altri fatti anche la Procura Militare di Verona ha aperto un fascicolo d'indagine.